Anche il plugin gratuito di questa settimana è dedicato alle basse frequenze, ma non solo alla cassa. Lo potete usare sul basso, su un sound effect o su dei synth in cui volete enfatizzare la parte bassa dello spettro. Il BigSub Filter di Brainworks e Plugin Alliance è un plugin molto semplice da utilizzare, ha solo 5 controlli. L'ingresso e l'uscita sono trasparenti, quindi non aggiungono armoniche e servono solo a controllare i livelli. Il potenziometro Low End ci permette di aggiungere o diminuire le basse frequenze, è un peaking che lavora intorno ai 50 Hz, ma cambia la sua funzione se utilizzato insieme a Tight Punch. Tight Punch non è altro che un High Pass Filter con frequenza variabile e Resonance controlla l'enfatizzazione nel punto di taglio. Con Low End possiamo aumentare o diminuire questa enfatizzazione ancora di più. Le diverse combinazioni di questi tre controlli portano a risultati anche imprevedibili, come vedete in questo caso, dove abbiamo un buco intorno ai 60 Hz appena dopo l'enfatizzazione. Come abbiamo detto all'inizio, questa equalizzazione estrema è ottima sulla cassa e sul basso, ma anche sui sound effect che devono avere molta presenza sulle basse frequenze. Il plugin è assolutamente gratuito, quindi vi consiglio di scaricarlo e provarlo.